Lo Sporting Bellinzago ci ha preso gusto, quarto risultato utile consecutivo, con 3 vittorie in 4 giornate e classifica che comincia a farsi decisamente interessante per la squadra di Alessandro Siciliano. La trasferta in Liguria si tinge di giallo-blu nel finale, quando Capitan Massaro trasforma in oro l'assist di Cacciatore e firma il 2-1 che vale più dei 3 punti. Una partita che rischia di mettersi male per gli ospiti, ci vuole un grande Fonsato dopo soli 3 minuti a negare la gioia del gol a Vado. Alla prima occasione passa lo Sporting Bellinzago, al 10° la punizione di Magrin dai 25 metri sorprende Lucia, forse non esente da colpe nella circostanza. Stessi protagonisti 4 minuti dopo, ma questa volta l'estremo difensore di casa se la cava alla grande. Al 16° invece è nuovamente sugli scudi Fonsato che respinge il tiro di Job e poi quello di Lazzaro. Più nulla fino all'intervallo con lo Sporting dunque avanti 1-0. Nel secondo tempo, dopo 8 minuti, discesa di Coviello e cross per Massaro anticipato da Lucia. All'11° ancora Fonsato e strepitoso sulla punizione di Lazzaro, indirizzata magistralmente verso la porta. Il pareggio del Vado al 28°, lancio millimetrico di Sancinito per Lazzaro che supera Fonsato con un preciso pallonetto. 5 minuti dopo, al 33°, altra punizione dal limite per lo Sporting guadagnata da Massaro. Sulla conclusione di Magrin, Lucia si fa trovare pronto. Il match si decide 2 minuti dal termine, all'88°. Punizione di Ciana, sponda di Cacciatore per Massaro che è al posto giusto al momento giusto. Volée vincente e 2-1 Sporting.